Dovunque andrai, io ti giuro che Vagliela sarà sempre lì addosso a te Non potrai sfuggirle neanche se vuoi D'ora in paio Ti fuggeranno e ti schiaceranno Tu ordina un taco e ti presseranno Avanti! Sprengati! Prendi un taco svelto! Che succede? Non sai più cosa vuoi? Hai nominato il taco? Ti arrediranno, paventeranno Nudo ballerini, poi ti schiaffeggeranno Saccomberai in ogni tuo match Finché non dico tre volte Scratch Un momento, che cosa? Devi solo dire Scratch tre volte e sarò libero? Sì, ma è così che funziona l'Aiella Credevo che il presidente dovesse saperlo Ehm, infatti Crollerai, affogherai e ti ricoprirai Ti immondiziai e a scappare non ci riuscirai mai Il presidente è questo qua Dovrai pagarla per l'eternità Corri pure ma ora sei stato Condannato Ehm, segni il lato